rallenta e la testa cammina in quel pozzo di piscio e cemento, a quel campo strappato dal vento, a forza di essere vento. Porto il nome di tutti i battesimi, ogni nome è il sigillo di un lascia passare, per un guado, una terra, una nuvola, un canto, un diamante nascosto nel pane, per un solo dolcissimo umore del sangue, per la stessa ragione del viaggio, viaggiare. Caivo una bella cumba che legge a fedeca, cianca cumane e cade slengue a ucianda sa. Tu vale. Che l'angoscia vede cegala e a stu casa, speita come legua cadere e su pauria. Calma suano, tu fai porta amiga da smangia giù, che se cosci fisse poi riesci a nave ne ingatti giù. Da cadura tu come ad un sliga i pe, segno cu che marotto de na passion che nughe ne nughe. Dame la sta cumba da maya, cianca cumane e cade slengue in turia. Mi è che sta cumba bella sta de lungo a barbacio, che non ma posse vede a scricchi in tenatru mio nughene. A tegno ad indana, se su tananjo, de mei grana, qua qui a calada se, a mandinge, a tu bambagia. Tu vale. Svedo che i miei parlonte sta segnando a te freba, sei che sta con bamba sua già da menta vostra cana. Cumale, le cumate, yeah. Che a mezzo te stai qua, Dauria.
La mia casa era sul porto, i miei sogni in riva al mare, diventavo marinaio, ero pronto per partire sulla rotta di Cristoforo Colombo. Io volevo andare via per scoprire un nuovo mondo ai confini del mio mare e scordare casa mia. Fu una sera di gennaio che mio padre mi portò su una barca senza vela che sapeva dove andare a gettare la mia rete dietro al faro e mi disse: figlio mio, questa rete è la tua vita, manda a fondo tutti i sogni come un giorno ho fatto io. Ogni sera torno a casa con il sale sulla pelle, ma negli occhi e nel mio cuore ho le stelle che potrebbero guidare la mia nave in mare aperto, mentre invece qui nel porto io comincio ad invecchiare. Ogni sera all'osteria io racconto al mio bicchiere di tempeste che ho incontrato quando il cielo incontra il mare. È una notte senza stelle, ho visto Dio dentro nuvole leggere. Era ad ovest di Tahiti, anche lui è un marinaio e a vederlo fa piacere. Ogni giorno c'è chi parte verso isole lontane, ma la gente qui nel porto è sempre uguale. Ogni sera guarda il mare e non ha niente da dire, a pensarci sembra quasi che lo voglia ringraziare.